Ascolta, c'è stato tutto sto casino di polemica perché hanno autorizzato il blitz alla stazione centrale. Abbiamo già parlato e tutto quanto. Poi capita, durante un normale controllo, lì in stazione, un marocchino con già dei precedenti per droga, accoltella due delle forze dell'ordine. E allora questi signori che prima dicevano che i blitz erano inutili, che dicono adesso? Così, guarda, è routine ormai, tutti i giorni leggiamo cose simili. La cosa buffa è che mezza sinistra milanese, ma non solo sinistra, ha marciato. Ecco, intellettuali, sabato buoni, scorso ha marciato. hanno fatto una marcia auspicando che arrivino in Italia più immigrati. Cioè siamo alla follia, cioè se c'è una cosa che fa incavolare la gente è l'eccesso di arrivi, no? E invece i nostri intellettuali, anziché cercare di contenere questo fenomeno che è ormai diventato preoccupante, pensano di incrementarlo. Siamo veramente... Peccato che non ci siano più i manicomi. Sai che se uno poco instabile ci sente e sente le tue previsioni per quanto riguarda il futuro, che ci becchi purtroppo. Purtroppo... Gli viene voglia di andare fuori dai coglioni. Sì, questo è, ma sai, c'era anche il vecchio Andreotti che diceva pensare male si fa peccato, ma ci si azzecca quasi sempre. Ascolta, ci hanno rotto le scatole dicendo siamo un paese moderno perché possiamo detrarre dalle tasse, come è giusto che sia, le spese per i nostri amici animali, e ce l'hanno menata ore e ore e ore. Poi voi venite a scoprire 50 euro, 49 euro, cioè lo sconto IRPEF per le cure di 49 euro, una miseria. Una miseria, anche perché se tu hai un gatto che lo vuoi sterilizzare già costa, mi pare, 150 euro, quindi... Ti è capitata, No, io lo faccio sempre perché altrimenti i gatti scappano, vanno, non tornano più, muoiono sotto le automobili, eccetera. E allora, poi non è che i gatti sono come noi che hanno culturalizzato il sesso, no? Loro lo fanno per riprodursi e per loro è anche una seccatura, come lo è per quasi tutti gli animali, compresi i cavalli, eccetera, che se ne fregano di far sesso. Certo, la natura li ha dotati di ormoni per cui anche loro sentono questa esigenza, ma lo fanno per riprodursi, per garantire la continuità della specie, mentre invece noi lo facciamo perché ci divertiamo di più a scopare che a lavorare. Allora la sera andiamo in discoteca, beviamo, conosciamo una o uno, eccetera, e poi lì si fa questa cosa che non c'entra niente con la riproduzione, anzi la nostra preoccupazione è quella di non riprodursi, quindi abbiamo anticoncezionali, la pillola del giorno dopo, persino l'aborto che lo abbiamo usato come un regolatore demografico. Insomma, noi siamo così, ma gli animali no, per cui bisognerebbe pensare che molte persone anziane hanno il cagnolino e il gatto, che è poi l'unica compagnia che hanno, quindi bisogna andare incontro a questa gente che non ha molto dalla vita, e noi gli neghiamo anche il cagnolino, capisci che siamo veramente a livelli di barbarie. Comunque anche nel rapporto, diciamo, tradizionale di coppia stiamo attenti a non fare i figli perché non li possiamo mantenere, altri però ne fanno a bizzeffe e manteniamo sappiamo. Noi. Ma è chiaro che noi facciamo pochi figli, perché a Milano, parliamo di Milano, ma questo vale anche per Roma, anche per altre città, a Milano di più. Se tu cerchi una casa in affitto, meno di 1.000 euro non ti danno neanche il pollaio, no? Esatto, e con 1.000 euro trovi un buco che il figlio quando cresce poco non sai dove metterlo. Non sai dove metterlo, quindi quando ne hai fatto uno ti avanza anche quello. E poi i costi sono elevati, quindi quando tu fai fatica a mantenere te stesso e tua moglie fa fatica a contribuire, come fai a fare dei figli che poi ti costano l'ira di Dio? Però ormai li fanno solo gli stranieri, perché secondo me? Perché lì, come eravamo noi 50 anni fa, 100 anni fa, facevamo tanti figli perché poi allora ne morivano anche tanti, per cui insomma... Poi ci aiutavano nei campi... Sì, questa era la mentalità, è cambiato il mondo, oggi non si può fare più. Però in quel mondo lì nessuno ci dava i soldi. No, niente, adesso
Ho sentito anche 2 o 3 giorni fa, ero presente anch'io a una trasmissione televisiva sulla 7 e si davano i dati dell'Istat, l'Italia è il paese con più anziani d'Europa, questo è preoccupante. Cosa devono fare? Devono morire gli anziani? Per fare un piacere a questi qui io mi dovrei sparare, ma andate a farlo. Sì, no, ma c'è questo fastidio. Che male c'è invecchiare? No, ma lo Stato schifa i pensionati perché li vede come un peso, non capisce che insomma, con tutti i soldi che gli hanno mollato giù. Tutti i soldi versati durante una vita di lavoro hanno il diritto a riscuotere la pensione, invece i loro soldi vengono usati dall'INPS per fare altre cose. Ed è dare solita storia. Senti, l'Avvenire l'altro giorno titola, riferendosi alle parole del presidente della CEI Bagnasco, c'è fame in Italia ma non di populismo, e poi racconta che hanno distribuito 25 milioni di pasti. Cos'è sto populismo? Ti ha rotto le balle. Guarda, il populismo è un termine usato a sproposito, però ormai lo usano tutti con un significato diverso da quello originario, perché il populismo era un movimento considerato il padre del comunismo che si era sviluppato in Russia nell'Ottocento. Nella seconda parte dell'Ottocento, e quindi se il padre del comunismo, come si fa a usare populismo per definire Berlusconi, come è già successo? Non c'è niente, non ha niente a che vedere. Eppure un tempo tu volevi insultare qualcuno e dicevi fascista, no? Ti dicevano certo. Sei fascista, poi è cambiato qualunquista. Sì, qualunquista. Adesso si dice populista, che è tutte queste fasi. Praticamente adesso populista è sinonimo di cornuto. Ecco, quando ti vogliono insultare, invece di dire cornuto, ti dicono sei un populista. Adesso comincia anche ad arrivare un altro termine spregiativo che è razzista. Razzista, sì. Razzista. Cioè tu dici, caspita, bisognerebbe regolare l'arrivo degli stranieri e sei razzista. Cosa vuoi che ti dica? Queste sono le cattive abitudini che abbiamo, ma non solamente noi italiani, è l'umanità che è così, cerca sempre di liquidare i problemi con un'etichetta, no? Tu sei un populista, basta, non ti ascoltiamo. Tu di queste etichette che cosa te ne fai? Di queste? Etichette, che cosa te ne fai? Guarda, io cerco di non usarle. Mi può capitare... No, quando te le affibbiano, no? Che te ne non fai? provo niente, nessuna, ma non mi arrabbio neanche. Guarda, vedete voi, populista, arrivista, gasista, ciclista, dicano quello che vogliono. Va bene. Un anno fa moriva Pannella. Che cosa resta dell'esperienza di Pannella, a parte un partito che era piccolino, che adesso è disgregato, si sono riusciti a dividersi certo. anche lì? Guarda, bisogna dire che Pannella aveva veramente tanti difetti, ha sbagliato anche tante cose, ha enfatizzato temi che non valeva neanche la pena di affrontare, insomma, e ha fatto tanti errori, però è l'unico politico italiano che abbia fatto qualcosa. Addirittura? Sì, magari di sbagliato, ma lui è diventato famoso con il divorzio, no? E poi con le libertà civili. Si è battuto in favore dei carcerati, ma non perché i carcerati meritino chissà che cosa, avendo compiuto per la maggior dei parte delitti, eccetera, ma perché la detenzione deve essere una forma di isolamento dalla società e di riabilitazione. C'è anche una componente punitiva, però tu non devi mettere i carcerati in una situazione che è molto simile a una camera di tortura, perché questo è sbagliato. E Pannella si è battuto il divorzio nel nostro paese. Non c'era il divorzio, c'era dappertutto meno che in Italia. Adesso io sono contrario personalmente al divorzio perché costa troppo e poi spesso tu ti divorzi da una donna, poi un giorno hai bevuto un whisky di troppo, ti sposi una seconda volta e tu vai in miseria, finisci a mangiare alla Caritas, questo succede. Però è normale che una persona abbia il diritto eventualmente di rompere il matrimonio. Questo l'ha fatto Pannella.
ha fatto Pannella e nessun altro. Pannella insieme con un vecchio liberale che si chiamava Baslini, che nessuno ricorderà più, Neanche io ricordo. che era proprietario di una chimica, era un industriale, però di larghe vedute. Poi anche l'aborto, io sono contrario anche all'aborto perché so come avvengono queste cose, però in molti casi purtroppo l'aborto diventa il minore dei mali. E quindi è assurdo negarlo, regolamentarlo meglio secondo me sarebbe opportuno, però negarlo è sbagliato e Pannella si è battuto anche per quello. Poi gli è venuta la mania di fare i referendum e ha fatto referendum su tutto e i suoi referendum sono rimasti lettera morta. Mi ricordo che una volta fece un referendum per abolire il Ministero dell'Agricoltura e passò questo referendum. Allora che cosa hanno fatto? Hanno cambiato l'insegna, la bottega del Ministero dell'Agricoltura, adesso lo chiamano le politiche agricole, però è rimasto tutto come prima. Quando anche c'è stato un referendum per privatizzare la RAI, passò quel referendum, ebbene la RAI è ancora lì ed è pubblica ed è finanziata dagli italiani, oltre che dal Ministero che poi pianifica tutte le spese, ripiana i debiti. Insomma, abbiamo seminato anche stasera i nostri 25 minuti di ottimismo. Di brontolii, diciamo. Però purtroppo questa è la realtà. No, ma è meglio così che tanto le balle c'è già chi ce le racconta, sì, no? Promettendoci un paese migliore. Sì. Dobbiamo stare con i piedi per terra. Quindi per Pannella era anche un mio amico, mi ricordo che si mobilitò lui per Tortora, se no Tortora veniva condannato innocente, ma non l'ha fatto solo con Tortora. Ecco, allora di fronte a un uomo del genere io mi tolgo il cappello. Ti fa onore, anche perché le cose che hai detto sono vere. Perfettamente vere. Grazie direttore, alla Grazie, prossima. un saluto a tutti.